destra piena subito sinistra piena subito destra taglia sporca e occhio al palo sinistra piena destra taglia sporca al palo sinistra piena 20, dosso dritto 30, dosso alla casa 50 e alla riva stai a destra, occhio sinistra piena piano questo pezzo, sinistra piena subito destra piena, non esagerare subito destra piena subito sinistra piena e occhio stacca alla riva, destra 4 chiude 3 occhio stacca alla riva, destra 4 chiude 3 subito sinistra 2 subito sinistra 2 subito destra 3 apre 70 a vista sinistra piena, subito destra piena subito sinistra piena, occhio 70 Stai a sinistra, gli alberi al vuoto, destra 3, destra 3, due tempi 50 a vista, agli alberi, occhio, destra 4, apre 30 e sinistra 4, destra 4, apre 30 e sinistra 4 Alle case, destra 4 Subito a sinistra 4, occhio 50, alle baracche, stai a sinistra, occhio, destra 3 Alle baracche, stai a sinistra, occhio, destra 3 20, sinistra piena Subito a occhio, destra 4, chiude 3, destra 4, chiude 3, occhio, la casa Subito a sinistra 3, lunga Apre, 50 Allo spiazzo, stai a sinistra Destra 4, chiude, destra 4, chiude Subito a sinistra 4, apre 30 Alle case, sinistra 4 30 Al cancello E agli alberi Destra piena, destra piena Sporca, occhio Subito a destra piena 50 rotti, occhio Alle linee bandelle Sinistra 4 Sporca Alle linee bandelle Sinistra 4 Sporca 20 Occhio Al vuoto Destra 4, sporca In uscita Subito sinistra 4 Apre, taglia sporca Merda Apre, taglia sporca 50 vista Sinistra 4, apre Sinistra 4, apre 70 Alle case Occhio Stai a sinistra Destra 4, non stringere Destra 4, non stringere 10 Destra 4 70 rotti Alla riva Stai a sinistra Destra piena In sinistra 3 apre Destra piena In sinistra 3 apre Sporca Occhio Occhio sporco Subito porca Troia Destra 4 Chiude 3 allo spiazzo 30 E sinistra 3 30 E sinistra 3 70 Sinistra 3 70 Alla riva Sinistra 4 Salta molto Occhio Subito destra 4 Gira Salta molto Occhio Sporco Salta molto Occhio Sporco 50 rotti E destra piena 70 Sinistra 4 Lunga Chiude tra gli alberi Ritarda Molta molto sporca Ritarda Chiude molto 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 sporca Subito a destra Taglia sporca 70 Stai a destra Sinistra 3 Taglia sporca Gira molto Sinistra 3 Taglia sporca Gira molto 50 Al paletto Destra 4 E al bivio Occhio Sinistra 4 Destra 4 Albivio Sinistra 4 150 A vista Al palo E al vuoto Stai a destra Sinistra piena 100 Occhio Stai a destra Sinistra piena Sporca Scende 30 Salta Gli alberi Destra 4 Scende Occhio Occhio Destra 4 30 Sinistra 4 Taglia sporca Attenzione Taglia sporca Attenzione 20 Al vuoto Destra piena 100 100 Rotti Occhio Albivio Destra 4 70 Albivio Stai a destra Stacca Per sinistra 1 Inversione 70 Albivio Stacca Per sinistra 1 Inversione Non ti nervosire Che intanto Non lo prendiamo 30 Vai ancora 30 Sinistra Taglia sporca 30 Occhio Destra 2 Sinistra taglia sporca 30 Occhio Destra 2 Inversione Una Grazie a tutti.